Questa è la storia di un uomo del sud, la storia di un italiano, forse un po' curioso, a tratti inquieto, di certo coraggioso, quello sì. Ci vuole coraggio nella vita. Senza il coraggio non si va da nessuna parte. Bisogna avere una meta nella vita. La mia era una, sempre e soltanto una, su tutte. Milano. Quante novità, quanta intuizione, quanta vita c'era nella Milano del dopoguerra. Il miracolo economico era proprio lì e lo potevi vedere, toccare, respirare. E non potevo proprio farne a meno. Un viaggio. Andare a Milano era proprio un viaggio. Ore e ore infinite su quei treni merci, tutt'altro che confortevoli. 16 ore con lo sguardo fisso ad osservare il paesaggio, la terra rossa che cambiava colore al susseguirsi lento di quei chilometri. La macchia che lasciava spazio ad un verde sempre più intenso, come se lassù al nord ci fosse più ossigeno. Milan, Le Grand Milan. Fu lì che conseguì la qualifica professionale che mi permise di iniziare a lavorare nel petrolchimico di Brindisi. Il posto fisso, la serenità, la voglia di famiglia con la mia Lucia. Ma a Milano ci tornavo spesso. Prendevo ferie per soddisfare le richieste di mio padre per visionare le anteprime cinematografiche. Che ricordi e che emozione! Ben-Hur, Sansone e Dalila e quanti altri. E fu proprio in uno di quei miei viaggi esplorativi che ebbi l'illuminazione. Si narrava che nella Gran Milan ci fosse esposto il futuro. Macchine generose che facevano sentire a casa perché portavano conforto ai lavoratori alla ricerca di una meritata pausa. Come non innamorarsene? Finalmente i termos fumanti sarebbero stati sostituiti da una più dignitosa pausa caffè. Li avrei portati nel Salento. Me lo ero ripromesso e ci riuscì. Era il 1963. Era 60 anni fa. Qualcuno pensò stessi vaneggiando, qualcun altro mai si sarebbe fidato di una macchina. Ma ci fu anche qualcuno che mi guardò bene negli occhi e la vide quella scintilla lì. E fu nuova vita. E fu la mia Spinel Caffè. Tanto è stato, lo è ancora, e il futuro continua.
Beh, senza il coraggio non si va da nessuna parte, insomma.